Il grande rientro, il grande rientro si, non siamo puntati, ma siamo puntati a tutti. Questa santa picca che giocava con noi... Gandio, Gandio, Gandio! Buona Luca! Bravo Ruggetto! Uno, due, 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 tre, quattro, tre! Non lo voglio! Non lo voglio! Inizio! Vai Lazio! Chissi! Non basta! Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.